Cos'hanno in comune la MX, l'Eurofighter con le mongolfiere? Venitelo a scoprire in questo video. Siamo al Balloon Cup alla base aerea di Piacenza San Damiano. Ciao a tutti e ben ritrovati sul mio canale, ma soprattutto ben ritrovati in questo ultimo video dedicato alla seconda edizione di Aeronautica Militare Balloon Cup dalla mongolfiera alla stratosfera. Siamo all'aeroporto militare San Damiano di Piacenza e questa manifestazione nasce per celebrare i valori e la storia dell'aeronautica militare attraverso la mongolfiera, che può definirsi a tutti gli effetti il primo antenato delle moderne macchine in uso all'Arma Azzurra. Buona visione! 52.000 spettatori, 30 mongolfiere in gara, di cui 15 ad aria calda e 15 a gas, 2.000 voli vincolati effettuati, 3.000 sono i lavori realizzati dai bambini durante i laboratori creativi a loro dedicati, 50 ore di air show, 19 ettari di allestimento, di cui 17 di area dedicata al pubblico e 2 ettari dedicati alle competizioni. Questi sono i numeri della seconda edizione del Balloon Cup qui a Piacenza San Damiano, organizzata da Difesa Servizi Aeronautica Militare in collaborazione con Aeroclub Italia, Aeroclub di Pavullo e con il supporto tecnico di Aeronord Aerostati. Iniziative come questa consentono di far conoscere al grande pubblico l'aeronautica militare e più in generale l'opera quotidiana che la difesa svolge al servizio del paese. Le mongolfiere e i palloni aerostatici rappresentano un ponte tra tradizione e innovazione, un sogno antico dell'uomo. Una tecnologia che è nel cuore della difesa dell'aeronautica militare, radicata in questo territorio come in molti altri del nostro paese. L'Italia è a pieno titolo una nazione aerospaziale. Da questa vocazione discendono capacità avanzate di sorveglianza, comunicazione e osservazione della Terra, messe al servizio
di tutti i cittadini e della sicurezza nazionale. Beh, ma qual è allora il nesso tra un pallone aerostatico e un moderno jet come può essere l'MB346 e l'Eurofighter? Beh, la storia inizia addirittura, pensate bene, da Napoleone Bonaparte. Sì, perché il 2 dicembre del 1804 Napoleone veniva incoronato imperatore da Papa Pio VII a Parigi e qui, esattamente davanti alla cattedrale di Notre Dame, venne innalzata la mongolfiera chiamata Ballon du Sacré, scusate la pronuncia, che comunque vuol dire pallone della consacrazione. Ma praticamente quasi 15 giorni dopo, il 16 dicembre, un forte vento ruppe gli ormeggi di questo pallone. Quindi il pallone volò, ovviamente senza pilota e non controllato, per circa 22 ore e andò ad atterrare 1200 km più a sud-est nel lago di Bracciano. Quindi praticamente nello stupore generale questo pallone aveva compiuto il primo tragitto aereo Parigi-Roma. Oggi questo pallone è considerato il più antico cimelio aeronautico conosciuto per quanto riguarda il volo aerostatico e questo pallone è esposto tuttora al Museo Storico dell'Aeronautica Militare di Vigna di Valle sulle sponde del lago di Bracciano. Nel mese di novembre del 1884 il Ministero della Guerra approvava la costituzione di una sezione aeronautica. La sezione aeronautica iniziò ad operare nell'anno successivo, nell'85, dal Forte Tiburtino a Roma ed erano assegnati a questa sezione due aerostati di costruzione francese. Nel 1887, quindi 3 anni dopo, quale unità del genio, gli aerostieri della Compagnia Specialisti d'Africa partivano per l'Eritrea e incominciarono a fare le prime ascensioni nei pressi del forte di Saati per controllare le mosse degli armati abissini al comando di Ras Alula. La guerra in Libia poi rappresentò un'esperienza importante per la nascente attività dell'aeronautica militare. Vi parteciparono il parco aerostatico formato da due palloni Draken e la sezione aerostatica di segnalazione. L'attività ascensionale iniziò nel novembre del 1911 fino al termine del conflitto e i palloni dimostrarono di fornire un valido contributo alle forze aeree di terra, specie nella correzione dei tiri dell'artiglieria, praticamente gli antenati dei nostri ricognitori attuali. L'esperienza sicuramente servì senza dubbio a comprendere meglio le grandi possibilità di impegno di nuove macchine, dimostrando che l'aviazione stava ormai diventando una forza armata a sé stante. Ed ecco qui il nesso tra la nostra moderna aeronautica militare e il magico mondo degli aerostati. Nei precedenti video vi ho fatto vedere le bellissime esibizioni in volo di questa bellissima manifestazione, il primo dedicato completamente alle nostre amate frecce tricolori che avevano appena compiuto il loro 65 anniversario dalla loro nascita, e poi i velivoli storici e di oggi che hanno caratterizzato la nostra aeronautica militare. Vi metto in descrizione il link dei due video. Ah, dimenticavo, se vi piacciono questi video, mi raccomando, like al video e iscrivetevi al canale. E incominciamo la carrellata statica con questo AMX del 51esimo Stormo, 132esimo gruppo
con ancora la livrea di Istrana, vicino a Treviso. Questo è un velivolo che è conservato qua presso l'aeroporto di Piacenza San Damiano. Ricordo che l'aeroporto di Piacenza non è più un aeroporto operativo, non ha più uno stormo, ma ha funzioni logistiche ed è presente il nucleo di valorizzazione del patrimonio storico aeronautico, dove vengono svolte delle attività di restauro e ripristino in condizioni di volo di velivoli storici, come per esempio questo bellissimo North American T6, uno dei più famosi aeroplani da addestramento ad elica del mondo, che l'Italia ricevette a partire dal maggio del 1949 fino al 1958 per un totale di 230 esemplari destinati a riequipaggiare le proprie scuole di volo. L'ultimo volo ufficiale del T6 dell'Aeronautica Militare fu registrato all'aeroporto di Cameri a febbraio del 79, anche se sembra che un esemplare abbia ancora volato a Guidonia fino al febbraio del 80. L'aeroplano è dotato di un motore radiale Pratt Whitney da 600 cavalli, ha una velocità massima di 350 km all'ora e un'autonomia massima di 1200 km. Ed ecco qua sicuramente molto interessante anche la rievocazione storica di un mini Campo 100, un percorso itinerante dagli albori della nostra aeronautica fino ai giorni nostri, con spaccati di vita militare, con tanto di attori, tra virgolette, in divisa, sotto tende da campo, baracche di legno e piloti pronti ad intervenire su allarme. Ecco, guardate questo bellissimo Gabarda velivolo, ovviamente una ricostruzione, velivolo concepito nel 1912 da Giuseppe Gabardini a Tagliedo. Fantastico, fantastico, bellissimo. Ecco qua il dettaglio del motore, un Ognome Gabardini da 80 cavalli che lo portava a 165 km all'ora, che per l'epoca era mica male, cioè pesava a vuoto 500 kg, quindi veramente, veramente mica male per l'epoca. Ecco, ovviamente non poteva mancare lo SPAD 13i Jonah della Jonathan Collection, stupendo. Tra l'altro questo è un esemplare assolutamente volante, l'abbiamo visto volare insieme al Caproni CA3 i Zana, sempre della Jonathan Collection. Aeroplano del 1917, famoso per essere stato anche pilotato dall'asso italiano Francesco Baracca in forza al servizio aeronautico, che totalizzò 34 vittorie aeree prima di essere abbattuto. Tra l'altro, magari non tutti sanno che questo aeroplano era stato utilizzato nella serie televisiva di Beppe Fiorello, I cacciatori del cielo, andata in onda sulla Rai qualche anno fa, quando l'aeronautica militare ha fatto il suo centenario, ed è stata proprio una buona occasione per raccontare la storia avvincente della nascita dell'aviazione militare italiana attraverso le gesta eroiche del maggiore Francesco Baracca, il principale asso dell'aviazione italiana durante la Prima Guerra Mondiale, e del capitano Ruggero Piccio, che diventò poi il primo capo di Stato Maggiore proprio dell'aeronautica militare. Ecco, vediamo alcuni figuranti in divisa dell'allora sezione caccia della Regia Aeronautica. Si stanno preparando probabilmente per una missione, e accanto a questa rappresentazione c'è
anche un bellissimo Macchi C225 Veltro, sapientemente restaurato, aereo entrato in servizio nella Regia Aeronautica nel 1943, quindi praticamente a seconda guerra mondiale quasi finita, però aveva delle prestazioni di tutto rispetto, era equipaggiata con un Fiat RA 1050 12 cilindri in configurazione AV raffreddati a liquido che davano una potenza di 1475 cavalli e riuscivano a portare questo aeroplano a 8000 metri a quasi 650 km all'ora. Poi avevano velocità di crociera di 500 km all'ora per un'autonomia di 1100 km più o meno. È un aeroplano che non ebbe molta fortuna perché essendo nato tardi rispetto ovviamente alle esigenze della seconda guerra mondiale, ne furono costruiti solamente un 250 esemplari se non vado errato. Insomma, veramente un grande applauso a questo mini Campo 100. Campo 100 era stata la rievocazione storica fatta nel centenario dell'aeronautica militare a Pratica di Mare, e complimenti a tutti i figuranti e a tutte le associazioni che tengono in vita le ricostruzioni di questi bellissimi aeroplani. E ritorniamo nuovamente sui piazzali di Piacenza, e questa è la coda per vedere il cockpit di un AMX. Questo è uno dei 4 AMX conservati qui a Piacenza e ritirati dal servizio attivo nell'aeronautica militare ad aprile 2024. Di questi aeroplani ce n'erano in servizio ancora 4 presso il 51esimo Stormo di Istrana, ed il 5 aprile, il 5 aprile del 2024 hanno fatto questo ultimo volo e ora sono conservati qui a Piacenza, dove ricordo è presente il nucleo valorizzazione e patrimonio storico aeronautico dell'aeronautica militare. E quindi questa è un'ottima occasione per lustrarli a lucido e farli vedere al pubblico presente. Quindi complimenti Aeronautica per questa iniziativa. E come si vede da queste immagini, il pubblico non si è fatto desiderare e fa una coda anche di mezz'ora per poter sedersi a bordo di questi mezzi. Ed ecco qui la torre di Piacenza e questo bellissimo Bell 212A, che anch'esso ha rappresentato la storia dell'aeronautica militare. Questo esemplare da febbraio 2024 non vola più, dopo 45 anni di onorato servizio, 180.000 ore volate, e il 21esimo gruppo del nono Stormo di Grazzannise ha voluto omaggiare questo velivolo con questa livrea speciale molto bella, dove la fusoliera incorporava le 3 livree operative storiche del velivolo, la coda arancione che ricorda lo schema indossato dai primi 212 del SAR, la bandiera centrale gialla e bianca in memoria della serie AVTI, ed infine la mimetica NATO che è stata sfoggiata dall'elicottero fino ai giorni nostri. Dalla coda al muso dell'aereo una linea blu che simboleggia l'impegno dell'HH-212A da parte dell'aeronautico nel corso della storia per le operazioni SAR. E non poteva mancare ovviamente nei piazzali di Piacenza questo bellissimo Tornado ECR. Questo è uno degli ultimi arrivi qui all'aeroporto di Piacenza in questa bellissima colorazione special color festeggiante i 50 anni dal primo volo del Tornado. E questo, dicevamo, uno degli ultimi arrivi qui a Piacenza, in quanto questo velivolo è arrivato da Ghedi in volo
a luglio 2025 in occasione del Flying Fun 2025. Io ci sono stato in autogiro e vi metto il link sopra in descrizione di tutto quello che si è visto. Questo Tornado ECR era in dotazione al 154esimo gruppo del sesto stormo Diavoli Rossi di Ghedi, e questo è il gruppo che ha avuto in servizio per più tempo il Tornado, circa 40 anni, dal 27 agosto del 1982. Questa livrea speciale, come si era visto prima, sulla fiancata aveva tutti i gruppi che hanno avuto in dotazione nell'aeronautica militare questo straordinario velivolo. Ricordiamo il 21esimo gruppo del 53esimo stormo di Cameri con il Tornado ADV, il 12esimo gruppo del 36esimo stormo di Gioia del Colle con il Tornado ADV, il 102esimo gruppo Linci del sesto stormo Ghedi che ha avuto i Tornado fino al 2022, che sono stati rimpiazzati dagli F-35, quello che abbiamo citato prima, quindi il 154esimo gruppo Diavoli Rossi del sesto stormo di Ghedi, che è stato quello che ha avuto in dotazione il Tornado per più anni consecutivi, ed infine il gruppo di casa qui a Piacenza, il 155esimo gruppo Pantere Nere del 50esimo stormo, che poi è stato inglobato nel sesto stormo di Ghedi. Questo sarà l'ultimo gruppo a avere in dotazione i Tornado, che sono ancora volanti a Ghedi. Ricordo che qui a Piacenza il 50esimo stormo è stato chiuso a settembre 2016, inglobato poi nel sesto stormo di Ghedi, però questo aeroplano rappresenta una parte significativa, se non importantissima, della storia operativa di questo aeroporto. Eccolo, guardiamo ancora questo Tornado in tutto il suo splendore, veramente. L'ultima accensione è stata fatta a luglio 2025 di questo aeroplano, e quindi sembra veramente che si possa mettere in moto. Bellissimo. E da un aeroplano che sta per andare in pensione passiamo al futuro dell'addestramento dell'aeronautica militare. Aeroplano completamente costruito in Italia dalla Leonardo Armacchi, ecco il T346A Master. Questo aeroplano è in dotazione al 61esimo gruppo di Lecce Galatina, ma questo in particolare è basato alla IFTS, International Flight Training School di Decimo Manno, un polo di eccellenza internazionale voluta fortemente dall'aeronautica militare italiana, in stretta collaborazione ovviamente con Leonardo, che addestra piloti militari di vari paesi, Italia inclusa, su jet avanzati come l'Eurofighter e l'F-35. Sì, perché a differenza del passato, che tutta la scuola di combat ready veniva fatta direttamente sull'Armacchi MB339 nella versione A e nella versione CD, in questo caso Leonardo ha differenziato i velivoli del training, quindi facendo il corso, diciamo tra virgolette, base con il 345, per poi finire la fase di addestramento per i piloti destinati alle linee caccia, combinando volo reale e virtuale per formare i futuri Top Gun delle linee di volo. Ed ecco qua, ne parlavamo prima, l'MB339. Questo è un altro esemplare qui conservato a Piacenza, ovviamente non è più volante, è la versione PAN ed è la livrea che tutta l'Italia conosce, quindi la livrea delle frecce tricolori con la coda di Pony 1, cioè il capo formazione, il cui pilota di turno guida la pattuglia durante le esibizioni. Questo mezzo ovviamente era aperto e guardate che coda che c'è per visitare
il suo cockpit, quando capita alle persone di poter salire su un 339 della pattuglia acrobatica. Ultima parte di piazzali con questo AMX che, come dicevamo prima, faceva parte di uno dei 4 AMX arrivati da Istrana per la fase di phase out e qua conservati a Piacenza, e questa era la coda, la livrea speciale disegnata dall'aeronautica per festeggiare l'uscita di servizio di questo storico aeroplano dell'aeronautica militare italiana. Qualche aeroplano volante c'è anche, questo ovviamente non è un aeroplano andato in pensione, si tratta dell'F2000A, meglio noto come Eurofighter Typhoon, in questo caso è un esemplare in dotazione al 51esimo stormo di Istrana ed è il più avanzato aeroplano da combattimento sviluppato nel continente europeo. È in grado di offrire capacità operative di ampio respiro e un'efficacia impareggiabile nel settore della difesa aerea. Grazie alla sua velocità massima di quasi 2500 km all'ora e ai suoi due EJ200 da 90 kN ciascuno, è utilizzato prevalentemente dalla difesa per il servizio d'allarme nazionale per la difesa aerea 24 ore su 24 e 365 giorni all'anno, ovvero il cosiddetto scramble, cioè ordine di decollo di immediato per intercettare e identificare molto rapidamente un aeromobile sospetto o non identificato che viola uno spazio aereo nazionale, assicurando così la sicurezza dei nostri cieli 365 giorni all'anno. In pratica i caccia decollano su allarme e vengono vettorizzati molto velocemente sul bersaglio per verificare se l'aereo che ha sfiorato lo spazio aereo può essere una minaccia o no per la sicurezza nazionale. Continuiamo la statica con questo bellissimo Falcon 50, tuttora volante presso il 31esimo stormo di Ciampino a Roma, utilizzato dalla nostra aeronautica militare per trasporto VIP e soprattutto anche per trasporto sanitario di urgenza. Recentemente la flotta di Falcon 50 ha raggiunto le 150.000 ore di volo in aeronautica e presto sarà sostituito completamente dai nuovissimi Falcon 900X molto più performanti. Continuiamo con questo NH500 del 72esimo stormo di Frosinone. È un elicottero leggero che è perfetto per la formazione iniziale dei piloti dedicati all'ala rotante non solo dell'aeronautica militare ma anche di tutte le altre forze armate italiane come esercito, polizia. Ed ecco qua la MX, uno dei 4 MX, questo è la MX simbolo del phase out avvenuto a aprile 2024, proveniente da Istrana e conservato e mantenuto qui a Piacenza, perché ricordiamo che il nucleo valorizzazione e patrimonio aeronautico qui a Piacenza ha proprio come compito, tra i suoi compiti istituzionali, quello di restaurare o comunque mantenere in condizioni di volo i velivoli che sono stati radiati dal servizio. Quindi se l'aeronautica ne avesse bisogno, questi aerei potrebbero anche essere reinseriti in organico. Finisce la mostra statica all'Aliante AM12, sempre della nostra aeronautica, in capo al 60° stormo di Guidonia, in quanto gli allievi, quando conseguono il brevetto di volo, il primo brevetto di volo, comunque devono passare una settimana o due presso Guidonia per
familiarizzare con i comandi dell'Aliante. Intanto vediamo un altro AB212 ritirato dal servizio, fratellino di dello Special Color che abbiamo visto prima, è appartenuto al nono Stormo di Grazzanise vicino a Capua. E non potevamo finire certo questa statica con l'aereo simbolo di Piacenza, di questa base aerea, cioè questo bellissimo Tornado IDS verniciato con questa spettacolare colorazione Special Color, applicata il 9 settembre del 2006 in occasione del 70° anniversario del 50° Stormo, che allora era ancora presente qui a Piacenza, e della costituzione del 155° gruppo ETS che compiva il 65° anniversario. Questo era stato interamente verniciato in metallo, lo vediamo ancora adesso, è bellissimo, sembra appena uscito dalla verniciatura. È verniciato con il gladio, la spada romana sulla coda, simbolo del 50° Stormo, e l'artiglio della Pantera Nera, simbolo del 55° gruppo. Ecco, questo aeroplano dà l'idea di come il nucleo qui a Piacenza lavori in maniera maniacale sul mantenimento di questi mezzi, perché considerate che questo Tornado è stato ritirato dal servizio attivo ad aprile 2011, quindi praticamente è 14 anni che non vola più, eppure sembra che sia stato messo dentro l'hangar da pochissimo e che comunque abbia volato da pochissimo, quindi complimenti a tutti i tecnici di Piacenza. Beh ragazzi, è impossibile non chiudere questo video da Piacenza San Damiano con il Tornado. Che dire, complimenti all'aeroporto di San Damiano, Balloon Cup e Aero Club di Pavullo per l'organizzazione di questo evento. Solo nella giornata di oggi 27.000 presenze, quindi se avete seguito il video di San Damiano che ho fatto qualche mese fa, quando sono atterrato qui a San Damiano con il mio autogiro, avevo detto che una delle cose principali che forse si poteva migliorare era che non ha volato niente. Ecco, oggi certo, oggi c'erano le frecce tricolori, oggi c'era la Fly Legend, oggi c'era il CA03, c'era il 345, il 346, insomma era una piccola rivolta oggi, però se si fanno volare le cose, le persone arrivano. Quindi ancora veramente complimenti per questa 3 giorni di San Damiano, seconda edizione, promossa al 100%, organizzazione top, si poteva fare, tutti potevano fare qualcosa, bambini, grandi, appassionati, fotografi, videomaker, qualsiasi categoria di persona poteva fare qualcosa. I bambini oggi sono impazziti, si poteva salire sul 339, si poteva salire sul Tornado, si poteva salire sulla MX, insomma non capita tutti i giorni di poter passare una domenica in questa maniera qua. Quindi complimenti, aspettiamo con ansia la terza edizione, chissà che cosa ci riserverà come novità. E come al solito, se vi piacciono questi video, like al video e iscrivetevi al canale. Ciao!